amore aveva letto il titolo di questo libriccino c'era anche il suo nome guerra disse lo vedo mi si muove guerra non condannare cupido me tuovate io che tante volte al tuo comando ho portato le insegne che mi affidavi non sono il tidi da io ferita dal quale tua madre tornò sui cavalli di marte nei limpidi spazi del cielo spesso gli altri giovani sono fiacchi di cuore io ho sempre amato e se vuoi sapere che cosa sto facendo anche ora amo che anzi ho anche insegnato l'arte di conquistarti e quanto ora è dottrina un tempo fu impulso non tradisco te seducente fanciullo né l'arte che è mia e una nuova musa non ha disfatto la trama del mio precedente lavoro se c'è chi ama e questo amore gli provoca piacere goda felice della sua passione e navighi col favore del vento ma se qualcuno mal sopporta la tirannia di una fanciulla ingrata per non soccombere provi l'efficacia della mia arte come mai c'è chi per amore stretto il collo in un laccio si è impiccato ad un'altissima trave triste fardello perché un altro si è trafitto il petto col duro ferro tu che ami la pace ti rendi odioso come chi sparge sangue chi se non smette di amare è destinato a morire di un amore infelice smetta tu non sarai causa di morte per nessuno sei un fanciullo nulla se non il gioco è a tua misura gioca ai tuoi anni si addice un governo dolce avresti infatto potuto strivirti dei nudi dardi per la guerra ma le tue mani non conoscono il sangue della morte combatta pure il tuo patrigno a quei gladi e con la lancia dalla punta acuta e vada vincitore insanguinato dalle molte stragi tu cura le arti di tua madre delle quali ci serviamo senza timore e che mai hanno privato una madre di suo figlio fa che risse notturne infrangano la porta e che una pioggia di ghirlande orni i battenti fino a ricoprirli fa che si incontrino furtivi i giovani e le timide fanciulle e con qualche accorgimento esse ingannino il compagno sospettoso e ora tenerezze ora insulti di calamante all'uscio che non cede e chiuso fuori canti col pianto nella voce di queste lacrime ti contenterai senza macchiarti di morte alla tua torcia non si addice di alimentare i roghi funebri questo gli dissi fulgente d'oro amore frullò le ali gemmate e mi rispose porta a termine l'opera che hai in mente ai miei precetti volgetevi giovani caduti in trappola voi che il vostro amore ha in ogni modo ingannato imparate da me a guarire come da me imparaste ad amare un'unica mano vi recherà ferita e soccorso la terra nutre erbe salutari la stessa terra nutre quelle velenose e la rosa è spesso prossima all'urtica l'asta di Achille che un giorno aveva inferto al nemico figlio di Ercole una ferita alla ferita seppe portare aiuto ma o fanciulle tutto quanto è detto agli uomini è detto anche per voi credetelo noi diamo armi alle fazioni opposte di esse se qualcuna non si adatta ai vostri usi può tuttavia aggiovare molto con l'esempio proposito utile è quello di smorzare le fiamme crudeli dell'amore e non avere il cuore schiavo della sua debolezza sarebbe ancora in vita fillide se avesse profittato dei miei insegnamenti e avrebbe percorso più spesso la strada che fece nove volte Didone morendo non avrebbe visto dal sommo della rocca le navi dei dardani dare le vele al vento e per dolore non avrebbe aggredito il proprio ventre Medea la madre che per vendicarsi del marito distrusse il frutto della loro unione con la mia arte Tereo per quanto Filomena lo attraesse non avrebbe meritato col suo crimine d'essere fatto uccello affidami Pasife ecco che lascerà l'amore per il toro dammi Fedra e di Fedra svanirà l'amore vergognoso rendimi Paride ed Elena rimarrà di Menelao né per mano dei Danai Ilio cadrà vinta se l'empia scilla avesse letto il mio libriccino il capello di porpora niso sarebbe rimasto sul tuo capo sotto la mia guida uomini reprimete le passioni funeste sotto la mia guida la nave proceda spedita insieme all'equipaggio Nasone allora dovevate leggere quando avete imparato l'amore ora dovrete leggere quel medesimo Nasone pubblico liberatore affrancherò i cuori oppressi da tiranni collabori ciascuno alla sua liberazione te invoco qui all'esordio mi assista alla presenza del tuo lauro o febo che hai scoperto la poesia e l'arte della medicina vieni in aiuto al poeta e insieme al guaritore l'una e l'altra cura sono soggette alla tua tutela finché è possibile e su sulti lievi turbano il tuo cuore se l'amore ti affligge arresta il passo sulla soglia schiaccia sul nascere il germe nocivo del male repentino e il tuo cavallo si fermi sul punto di partire il tempo infatti genera forza il tempo porta a maturazione l'uva acerba e di ciò che fu erba fa messi vigorose quell'albero che offre a chi passeggia ampi spazi d'ombra ma il tempo in cui venne piantato era un virgulto allora a fior di terra con le mani si poteva sradicarlo ora è cresciuto enormemente e si erge in tutto il suo vigore ma ferra con la mente pronta di che natura è l'oggetto del tuo amore e sottrae il collo al gioco destinato a ferirti fa resistenza ai primi assalti è tardi per la medicina quando i mali si sono rafforzati in lunghi indugi ma affrettati non rimandare al futuro chi non è pronto oggi domani lo sarà di meno ogni amore cerca pretesti e trova nutrimento nell'indugio così il giorno migliore per liberarsene è ogni volta l'indomani vedi pochi fiumi nati da grandi sorgenti i più si accrescono di acque tributarie se tu avessi avvertito per tempo la gravità della colpa che stavi per commettere Mirra non ti coprirebbe il volto una cortezza ho visto io stesso ferite da prima sanabili patire trascurate i danni del lungo indugio ma siccome piace cogliere il frutto di venere ci ripetiamo assiduamente oggi domani sarà lo stesso frattanto fiamme segrete serpeggiano penetrando le viscere e la gramigna affonda le sue radici se tuttavia è andato perduto il momento del primo soccorso e l'amore progredendo nel tempo si è insediato nel cuore di chi ha sedotto l'impresa da compiere è maggiore ma se sono chiamato in ritardo ad assistere il malato non per questo dovrò abbandonarlo il figlio di peante filottete avrebbe dovuto recidere con mano ferma la parte in cui aveva subito la ferita pure si dice che guarito dopo molti anni abbia inferto alla guerra il colpo decisivo io che poco fa mi affrettavo a combattere il male sul suo nascere ora invece perdo tempo e ti offro una cura che agisce lentamente tenta se puoi di spegnere l'incendio appena nato o quando la sua stessa violenza l'avrà indebolito mentre il furore è in corso cedi all'attacco di furore ogni assalto impetuoso è arduo da aggredire stolto quel nuotatore che potendo attraversare il fiume in obliquo lotta per andare controcorrente un animo insofferente ancora in bello alle cure respinge e odia le parole di chi lo consiglia lo affronterò più facilmente quando si lascerà toccare le ferite e sarà pronto ad accogliere la voce della verità chi se non un insensato vieterebbe che una madre pianga al funerale del figlio non è quello il momento di rimproverarla quando avrà sparso lacrime e avrà saziato fino in fondo il dolore dell'animo si cercherà di placare quello strazio con le parole la medicina è come un'arte di amministrare il tempo fa bene il vino dato al tempo giusto nuoce se dato a sproposito invece coi divieti rischi di acuire e di irritare il male se non lo affronti al momento opportuno dunque appena apparirà in grado di essere curato vada di fuggire l'ozio per prima cosa è il mio consiglio l'ozio procura amore come l'ha procurato lo conserva l'ozio è causa e alimento di questo dolce male se scacci l'ozio non ha più forza l'arco di cupido e la sua torcia giaccia abbandonata e spenta quanto il platano ama il vino il pioppo l'acqua la canna palustra il terreno fangoso tanto ama venere l'ozio tu che cerchi la fine del tuo amore l'amore cede all'azione date all'azione sarai salvo il languore e gli eccessivi sonni indisturbati e il gioco il vino abbondante che fa pulsare le tempie pur senza ferire strappano all'animo tutte le energie nei cuori incauti si insinua insidioso amore quel fanciullo ama seguire i pigri odia chi è cattivo dà alla mente libera un lavoro che la impegni ci sono i tribunali c'è la legge ci sono gli amici da difendere avventurati per il sontuoso accampamento della Roma togata oppure intraprendi il servizio del sanguinoso Marte adatto ai giovani le mollezze batteranno in ritirata in tua presenza ecco i parti famosi per la fuga nuova occasione di grande trionfo vedono già nei loro campi le armi di Cesare vinci insieme le frecce di Cupido e quelle dei parti e reca agli dei della patria doppio trofeo venere dal giorno in cui venne ferita dall'aste di Diomede affida al suo amante la direzione della guerra volete sapere come mai Egisto sia diventato adultero la ragione è evidente non aveva niente da fare gli altri combattevano una lunga guerra presso Troia la Grecia intera vi aveva trasportato le sue forze sia che volesse impegnarsi in guerra Argo non ne offriva alcuna sia nell'attività forense Argo era priva di contese fece quel che poteva per non restare lì in ozio amò è così che arriva quel fanciullo così rimane anche i campi e l'amore per l'agricoltura occupano lo spirito gradevolmente qualsiasi affanno può cessare davanti a questo impegno doma i tori e costringili a piegare il collo al gioco perché il vomera dunco solchi di ferite il duro suolo sotterra nelle zolle rivoltate i semi donno di cerere che il campo ti renda con molto profitto contempla i rami che il peso dei frutti fa incurvare a stento la pianta regge il peso del suo prodotto guarda i ruccelli che scorrono in lieto mormorio guarda le pecore che brucano l'erba rigogliosa ecco le caprette dirigersi ai dirupi e alle scarpate rocciose in men che non si dica porteranno ai loro piccoli le mammelle gonfie di latte il pastore modula un canto con la zampogna a canne diseguali e non gli manca la compagnia dei cani vicile turba da un'altra parte il fondo dei boschi risuona di muggiti e la mucca lamenta la scomparsa del suo vitello che dire degli sciami che fuggono il fumo suscitato sotto l'alveare e liberano il telaio del favo carico di miele l'autunno dà i frutti è bella dimessi l'estate la primavera dona i fiori col fuoco si attenua il rigore dell'inverno in periodi precisi il contadino coglie l'uva matura e sotto i suoi piedi nudi scorre il mosto in periodi precisi raccoglie l'erba falciata e con un rastrello a denti larghi spazza il terreno tu stesso puoi piantare un albero nel giardino irriguo tu stesso puoi condurvi canali dalla dolce corrente verrà il tempo degli innesti fa che ramo adotti ramo e che l'albero si ricopra di fogliame non suo non appena questi piaceri cominceranno a intenerirti il cuore con ali deboli e privo di potere amore volerà via oppure coltiva la passione per la caccia venere si è spesso ritirata battuta con vergogna ad adiana sorella di febo insegui col cane dal buon fiuto la lepre veloce e tendi le tue reti tra cime boscose spaventa i cervi paviti con variopinti spauracchi e cada il cinghiale trafitto dalla lancia che gli punti contro la notte stanco non ti farai prendere dal pensiero di una donna ma dal sonno che ristora profondamente e poi un'occupazione più leggera ma pur sempre impegnativa catturare gli uccelli con la rete o con le canne resinate inseguire questi piccoli successi o nascondere in piccole esche gli ami ricurvi che pesci volaci inghiottano a loro danno con questi o altri mezzi finché non disimpari ad amare dovrai tu stesso ingannarti accortamente tu comunque seppure trattenuto da salde catene vada a fuggire lontano e seguita ad intraprendere lunghi cammini piangerai ti verrà in mente il nome dell'amica abbandonata il piede spesso ti si arresterà lungo il cammino ma quanto minore voglia avrai di andare tanto più ricordati di farlo persisti e forza a correre i piedi riottosi non sperare nella pioggia non ti trattenga il rispetto del sabato sacro agli stranieri né il giorno dell'allia noto per la sua sciagura non chiederti quante miglia hai già percorso ma quante te ne restano e non cercare pretesti per rimanere nelle vicinanze non fare il calcolo del tempo e non voltarti di continuo a riguardare Roma ma fuggi a tutt'oggi il parto si mette in salvo dai nemici con la fuga qualcuno dirà che i miei precetti sono duri sono duri lo ammetto ma per guarire sopporterai molte sofferenze spesso io ho bevuto sia pure controvoglia pozioni amare mentre ero malato e mi sono visto negare la cena contro le mie preghiere per salvare il corpo sopporterai il ferro e il fuoco e non allieverai con l'acqua l'arsura della bocca nella sete per la salute dello spirito rifiuterai di sopportare qualcosa eppure questa parte ha valore più del corpo tuttavia il punto più amaro della mia arte sta nel varcarne la soglia e l'unica difficoltà è sopportare i primi tempi non vedi come il primo gioco brucia il collo ai gioventi catturati e sotto pancia ancora nuovo ferisce il veloce cavallo forse ti rincrescerà allontanarti dalla casa paterna pure te ne andrai e poi vorrai tornare ma non sarà la casa paterna a richiamarti sarà l'amore dell'amica e ammanterà il tuo cedimento di splendide parole una volta che te ne sarai andato cento conforti alla tua pena offriranno la campagna e gli amici e il lungo cammino non credere che basti allontanarsi prolunga la tua assenza finché la cenere perda ogni vigore e la brace sia spenta se ti affretti a ritornare non ben saldo nei propositi amore ribelle ti attaccherà con le sue armi crudeli e per quanto tu sia stato lontano tornerai avido e assetato e ogni spazio percorso andrà perduto con tuo danno se qualcuno crede che le erbe nocive della terra emonia e le arti magiche possono giovare affari suoi questa dei filtri è un'arte vecchia Apollo nostro dio offre in versi sacri una terapia non dannosa sotto la mia guida non si comanderà agli spiriti di uscire dalla tomba una vecchia non farà crepare il terreno con infami sortilegi la messe non passerà da un campo all'altro e il disco del sole non perderà colore d'improvviso come sempre il diotevere si getterà nelle acque del mare come sempre la luna cavalcherà i suoi bianchi cavalli nessun cuore scaccerà gli affanni con un incantesimo e amore non fuggirà vinto da zolfo puro a che ti valsero le piante della terra che bagna il fiume Fasi Medea di Colchide quando avresti voluto rimanere nella tua casa paterna a che ti valsero Circe le erbe di tua madre perse quando il favore del vento portò via le navi di Ulisse tentasti tutto perché l'ospite astuto non partisse e gli dia delle vele gonfie di vento a una fuga priva di ripensamenti tentasti tutto perché il fuoco crudele non ti divorasse l'amore antico è rimasto nel tuo cuore pur contrario potevi mutare gli uomini mille forme e non potevi mutare le leggi del tuo cuore si dice che tu tentassi di trattenere anche con queste parole il re di Dulicchio quando ormai voleva partire ora non chiedo ciò che un tempo lo ricordo ero solita sperare che tu voglia essere mio sposo e tuttavia mi ritenevo degna di essere tua sposa in quanto dea in quanto figlia del grande sole ti prego di non affrettarti ti chiedo perdono un po' di tempo che cosa di meno potrei desiderare vedi i frutti agitati hai motivo di temerli fra qualche tempo il vento sarà più propizio alle vele che ragione hai di fuggire qui non risorge un'altra troia non c'è chi un'altra volta chiami alle armi gli alleati qui regna l'amore qui la pace in cui io sola sventurata vengo ferita e tutta quanta questa terra sarà soggetta al tuo dominio parlava e Ulisse scioglieva la nave dall'attracco i venti con le vele trascinarono via le voci vane Circe arde d'amore e fa ricorso alle arti consuete e tuttavia esse non valgono ad attenuare la passione dunque chiunque c'è tu che chiedi aiuto all'arte nostra non aver fiducia nei sortileggi e negli incantamenti se un motivo serio ti tratterrà nell'urbe senti qual è il mio consiglio per chi resta è il miglior liberatore di se stesso chi ha spezzato le catene che gli ferivano il cuore e in un sol colpo ha posto fine al suo soffrire ma chi ha tanto coraggio lo ammirerò anch'io per primo e dirò costui non ha bisogno dei miei consigli dovrò piuttosto far da maestro a te che fatichi a smettere d'amare ciò che ami anzi non ci riesci pur volendolo rammenta più volte a te stesso le azioni di quella scellerata e poniti davanti agli occhi tutti i torti che ne hai ricevuti a questo e quest'altro e non si contenta di avermi rapinato avida ha messo in vendita pure la mia casa questo mi ha giurato così è venuta meno ai giuramenti quante volte mi ha lasciato giacere davanti alla sua porta dispensa il suo amore agli altri essere amata da me le da noia oimè le notti che non mi concede le gode un ambulante questi ricordi tutti insieme possono inacidire del tutto i tuoi sentimenti ripensaci trova qui la ragione del tuo disprezzo e lo voglio al cielo possa tu anche soffermarti sull'argomento pensa solo ad olerti gli verrai loquace spontaneamente proprio ora le mie attenzioni erano concentrate su una donna ma lei non si adattava ai miei sentimenti io come un po' dalirio malato mi curavo con le mie erbe e lo confesso io il medico ero malato vergognosamente mi fece bene ricordare assiduamente i difetti dell'amica e questa pratica mi è stata ripetutamente salutare che brutte dicevo sono le gambe della mia donna e tuttavia a dire il vero non lo erano come non sono belle le sue braccia e tuttavia a dire il vero non lo erano come è piccola e non lo era quanto pretende dall'amante di qui venne il motivo principale del mio disprezzo e poi il male sta vicino al bene con questo errore spesso la virtù è stata incolpata come il vizio ove puoi volgi in peggio le doti dell'amica e tra vizio e virtù è esile il confine inganna il tuo giudizio chiamala gonfia se è pienotta negra se è olivastra nella magra la macilenza può essere un'accusa potrà dirsi petulante una che non è rozza e rozza quella che è una brava donna anzi qualunque sia l'arte che manca alla tua donna pregala insistentemente con lusinghe che la eserciti pretendi che canti se è di quelle senza voce fa che danzi se per caso non sa muovere una mano è una che ha difficoltà di lingua falla chiacchierare molto non ha mai toccato uno strumento a corde chiedi che suoni la lira ha un brutto apportamento falla camminare il seno occupa il busto intero nessuna fascia copra il difetto se ha dei brutti denti raccontale qualcosa di cui rida se è facile alle lacrime dille qualcosa di cui pianga ti gioverà anche arrivare d'improvviso dalla tua donna svelto di mattina quando non sarà ancora pronta per nessuno ci lasciamo sedurre dalla raffinatezza tutto si copre d'oro e di gemme e la fanciulla è di sé minima parte spesso potrai domandarti dove sia tra tanti ornamenti ciò che ami con questo scudo amore che ama le ricchezze inganna gli occhi arriva inaspettato non correrai rischi la sorprenderai disarmata e lei la poveretta cadrà vittima dei suoi difetti non è sicuro tuttavia dar troppo credito a questo consiglio infatti molti sono preda di una bellezza senza trucchi anche allora recati a far visita alla tua donna quando si imbelletta il volto con intrugli artificiali e non aver pudore scoprirai piccoli vasi e mille cosette colorate e vedrai l'esipo colorare fluido il suo seno tiepido oh fineo quei preparati odorano come la tua mensa non una volta sola mi causarono nausea allo stomaco ed ora ti dirò delle cure da prestare proprio durante l'amplesso da ogni parte va messo in fuga amore molte di queste cose ho tuttavia pudore a dirle ma tu col tuo intelletto afferra più di quanto io non dica or non è molto infatti che alcuni hanno criticato i miei libri per la loro censura la mia musa è licenziosa purché i miei versi piacciano così purché siano recitati in tutto il mondo chi vuole attacchi pure la mia opera è l'invidia a infamare l'insegno del grande omero chiunque tu sia zoilo hai un nome grazie a lui lingue sacrile che fecero a pezzi anche la tua poesia tu che hai guidato troia a portar qui gli dai vinti l'invidia colpisce tutto ciò che sta in alto i venti sferzano le sommità colpiscono le cime i fulmini che scaglia la destra di giove ma tu chiunque sia che sei offeso dalla mia licenza se hai giudizio misura ogni cosa col suo metro le guerre degli eroi amano essere narrate nel metro di omero che spazio possono trovarvi i piaceri dell'amore alto è il registro tragico se dice lo sdegno al tragico coturno al quotidiano si conformi la commedia contro i nemici la brandita l'arma del giambo libero sia quello celere sia quello che trascina l'ultimo piede la carezzevole elegia canti amori armati di faretra e vi giochi a suo capriccio l'amica leggera a chi le non va cantato col metro di callimaco ci dippe non si addice omero alla tua voce chi potrebbe tollerare taide nel ruolo di andromaca grave errore fare un'andromaca di taide taide è nella mia arte la mia licenza dunque non ha freni non ho nulla da spartire con le bende sacre taide è nella mia arte se la mia musa è coerente con la scherzocità degli argomenti ho vinto l'accusa era fondata su un falso crimine crepa invidia mordace ho già un gran nome sarà più grande solo che prosegua come ho cominciato ma tu vai troppo in fretta basta che io viva soffrirai di più e i miei anni possono produrre ancora molti carmi mi piace infatti ed è cresciuto con gli onori il culto della fama il mio cavallo ansima ancora all'inizio del colle da salire l'Elegia riconosce di dovermi tanto quanto la nobile epica a Virgilio fin qui la mia risposta all'invidia tira più forte le briglie poeta e corri nel giro che hai fissato dunque quando ti si chiederà l'amplesso impegno del vigore giovanile e sarà vicino il tempo della notte promessa perché il piacere che ti offre la tua donna non ti catturi e se lo assapori con tutte le forze vorrei che prima un'altra qualsiasi possedessi che ti trovassi una qualunque in cui placare il primo desiderio quella che verrà dopo sarà un piacere fiacco venere è graditissima quando è a lungo attesa col freddo piace il sole col sole l'ombra l'acqua è cara a chi prova la sete me ne vergogno eppure lo dirò scegli l'amplesso in quella posizione che pensi si addica di meno alla tua donna non è fatica ottenerlo sono rare le donne che a sé dicono il vero e non c'è nulla che stimino a loro sconveniente ti esorto anche a spalancare le finestre allora e ad osservare alla luce del giorno le parti da tenere nascoste poi non appena il piacere consumato è giunto al traguardo i corpi stanno in abbandono con tutta l'anima mentre è tale il rigetto che vorresti non aver toccato donna e ti sembra che a lungo non ne toccherai allora segna nel tuo cuore qualsiasi pecca è nel suo corpo e tieni sempre gli occhi fissi ai suoi difetti questi suggerimenti forse qualcuno li dirà di poco conto di fatto poi lo sono ma i rimedi inefficaci singolarmente giovano nel loro insieme la piccola vipera uccide col morso il grande toro spesso il cinghiale è tenuto in scacco da un cane di non grossa taglia la forza della tua battaglia stia nel numero dei miei precetti accolti tutti insieme dalla loro concentrazione usciranno potenziati ma poiché tanti sono i caratteri quante le sembianze fisiche non tutto va lasciato al mio giudizio una cosa da cui il tuo cuore può non sentirsi offeso forse con altro giudice sarà motivo d'accusa c'è chi per aver visto senza veri le parti che vanno nascoste frenò l'amore che era già lanciato così un altro che mentre la donna si alzava dai giochi di venere vide le tracce vergognose sul letto macchiato voi scherzate se queste cose hanno potuto turbarvi tiepide faci avevano scaldato il vostro cuore che dire con più forza tenderà l'arco quel fanciullo e voi folla ferita chiederete un aiuto più potente che dire di quel tale che è nascosto mentre la donna liberava il corpo dal suo peso osceno vide quanto il costume stesso vieta di vedere mi guardino gli dei dal consigliare ad alcuno dagli espedienti per quanto giovino non vanno tuttavia sperimentati vi esorto pure ad avere due amiche nello stesso tempo è più forte chi può averne più d'una quando la mente divisa corre qua e là in due direzioni un amore toglie forza all'altro fiumi grandi si assottigliano spartendo le acque in molti rami e una fiamma diviso il tizzone si indebolisce fino a distinguersi un ancora sola non è sufficiente a trattenere le navi incerate e non basta un amo soltanto nel limpido specchio d'acqua chi si è già procurato da tempo un doppio conforto già da tempo si è insediato triunfatore al sommo della rocca ma tu che per la tua sventura ti sei votato a una sola donna ora almeno dovrai trovarti un nuovo amore minosse potei estinguere con procri il fuoco della passione per Pasife vinta dalla sposa idea la prima moglie dovette ritirarsi Calliroe divenuta l'amante di Alcmeone fratello di Anfiloco ottenne che egli non amasse per sempre la figlia di Fegeo e non e poi avrebbe trattenuto Paride fino alla fine dei suoi giorni se non avesse dovuto patire l'oltraggio della rivale Elena la bellezza della sposa sarebbe piaciuta a Tereo fra di traccia ma era più attraente l'aspetto della cognata sua prigioniera perché perdo tempo negli esempi il cui numero mi snerva ogni amore viene vinto dal nuovo che gli succede una madre sopporta con più coraggio la perdita di uno dei molti figli che di quello dell'unico per il quale piange e grida non avevo che te e perché per avventura tu non pensi che io voglia darti leggi nuove magari fosse mia la gloria della scoperta di ciò si accorse la tride che cosa infatti sarebbe potuto sfuggire a lui che ebbe sotto il suo arbitrio tutta la Grecia vincitore amava la figlia di Crise catturata in guerra ma il vecchio padre stoltamente non faceva che piangerla a che versi lacrime vecchio odioso a loro sta bene questo amore col tuo interessamento sciocco danneggi tua figlia e dopo che Calcante forte dell'appoggio di Achille e ben giunto che Criseide fosse resa ed essa fu riaccolta nella casa paterna disse la tride c'è una bella bella quasi quanto Criseide e tranne la prima sillaba anche il nome è uguale Achille se è saggio me la conceda spontaneamente se no sentirà il mio potere e se fra voi Akei qualcuno deplora questa azione sappia che conta qualcosa reggere lo scettro con mano potente se infatti è vero che sono re e non ho una concubina tanto vale che Tersite regni al posto mio disse così e si prese questa donna grande conforto per la perdita dell'altra e scacciata dalla nuova fu abbandonata la vecchia passione dunque sull'esempio di Agamennone accenditi di una nuova fiamma perché il tuo amore resti diviso al bivio chiedi dove trovarla leggi con attenzione la mia Ars subito avrai la nave piena di fanciulle se i miei consigli hanno qualche valore se Apollo per bocca mia dà agli uomini qualche utile precetto per quanto tu infelice ti senta bruciare come nel cuore dell'Etna fai in modo di sembrare un po' freddo alla tua donna fingiti sano e se per caso soffrirai che lei non se ne accorga e ridi quando sulla tua sorte avrai di che piangere non ti dico di troncare bruscamente la tua passione non sono così duri gli ordini impartiti dal mio scettro fingiti quale non sei e fa come se il fuoco d'amore si fosse estinto forse farai davvero quanto prima hai meditato spesso io per non bere voglio dare l'impressione di dormire mentre fingevo vinto caddi preda del sonno ho riso d'uno che mentre si fingeva innamorato fu sedotto e cadde lui l'uccellatore nei suoi lacci l'amore penetra i cuori con l'abitudine con l'abitudine lo si disimpara chi saprà fingersi guarito sarà guarito coniamo ti abbia detto di andare da lei la notte fissata tu ci andrai andrai e troverai la porta chiusa e tu sopporta non dire tenerezze non insultare l'uscio e non metterti a giacere sulla dura soglia verrà il giorno seguente lungi le lamentere dalle tue parole e non aver sul volto alcun segno di dolore deporrà l'alterisa quando ti vedrà tiepido anche questo frutto otterrai dalla mia arte tuttavia inganna anche te stesso non prefissarti la fine del tuo amore spesso il cavallo fa resistenza al morso il tuo scopo sia nascosto ciò che non dichiarerai succederà l'uccello schiva reti troppo evidenti non sia troppo compresa tanto da disprezzarti fatti altero perché alla tua fierezza essa si pieghi per caso è aperta la sua porta anche se ti chiama passa oltre ti ha promesso una notte esita a presentarti la notte fissata è facile poter sopportare quando se viene meno la pazienza è possibile in fretta e facilmente attintere il piacere c'è qualcuno che può chiamare duri i miei precetti ecco faccio anche la parte del sensale infatti poiché vari sono gli animi varieremo la dottrina mille le forme della malattia mille saranno i modi di guarire alcuni corpi a fatica li guarisce i bisturi a molti furono d'aiuto i succhi delle erbe sei troppo debole non puoi allontanarti ha vinto in catene e amore crudele preme il tuo collo sotto il piede lascia la lotta portino i venti la tua nave e il remo si abbandoni al richiamo dell'onda questa sete che ti perde e ti riarte tu devi soddisfarla te lo concedo ormai puoi bere proprio in mezzo al fiume ma bevi anche più di quanto il tuo stomaco richiede fa che l'acqua bevuta ti riempia la gola fino a traboccare via goditi la fanciulla all'infinito senza proibizioni ti rubilei le notti come i giorni cerca la noia del tuo male anche la noia provoca la fine trattieniti con lei anche quando crederai di poter fare a meno della sua presenza fino a saziartene completamente finché l'abbondanza porti via l'amore e non ti piaccia rimanere in una casa che ormai non sopporti resiste a lungo anche l'amore alimentato dal sospetto se cercherai di liberartene liberati dalla paura chi teme che l'amata non sia sua che qualcuno gliela porti via astento sarà guarito dalla medicina per lo più tra due figli la madre ama maggiormente quello sul cui ritorno sta in ansia poiché è in guerra presso portacollina c'è un tempio sacro al tempio gli ha del nome l'alto erice là c'è amore reteo che guarisce i cuori e getta acqua gelida sulle proprie torce la i giovani chiedono l'oblio coi loro voti e così la fanciulla che si trovi in preda a un uomo senza cuore il dio così mi disse sono incerto se si trattasse proprio di cupido o se era un sogno ma a pensarci era un sogno tu che gli affanni d'amore ora dispensi ora togli aggiungi ai tuoi precetti nasone anche quest'altro ciascuno si metta a pensare ai propri guai e smetterà d'amare a tutti chi più chi meno il dio ne ha dati chi teme il puteale e giano e le calende che arrivano in fretta lo tormenti l'ammontare del suo debito chi ha un padre severo e vada pure il resto secondo i voti dovrà avere sempre davanti agli occhi il padre severo questo che è povero vive con una consorte dalla dote scarsa si convinca che è la moglie a danneggiare il suo destino hai una vigna in terra buona feconda d'uva generosa comincia a temere che appena nata l'uva ti si secchi se uno ha una nave sulla via del ritorno pensi che il mare è sempre in fido pensi alle coste che mostrano i resti squallidi del suo naufragio un altro si cruci per il figlio che è soldato tu per la figlia ancora nubile e chi non ha mille motivi di dolore oh paride per poter avere in odio la tua amata avresti dovuto avere davanti agli occhi la morte dei tuoi fratelli altro ancora diceva ma la figura di fanciullo abbandonò il mio placido sogno se era sogno che fare palinuro lascia una nave in mezzo al mare io sono costretto a intraprendere rotte sconosciute chiunque sia che tu ami ti nuocciano ai luoghi solitari devi guardartene dove fuggi puoi essere più al sicuro tra la folla non hai bisogno di isolarti l'isolamento accresce la passione la folla ti sarà d'aiuto sarai triste se sarai da solo e l'immagine della donna che hai lasciato ti si fisserà davanti agli occhi come se lei stessa fosse presente per questo è più triste la notte delle ore del giorno è allora che manca la schiera degli amici che ti alleviano la pena non fuggire ai colloqui non tenere chiusa la porta e non nascondere nel buio il volto solcato dalle lacrime abbi sempre un pilode che curio reste tra i vantaggi dell'amicizia anche questo non sarà di poco conto che cosa fece male a fillide se non la solitudine della foresta è chiaro il motivo del suicidio era priva di compagne andava come suole andare a chiome sciolte la folla invasata che celebra le feste biennali per bacco ed onio e ora fin dove poteva fissava lo sguardo sull'ampia distesa del mare ora sfinita si abbandonava sul lido sabbioso perfido demofoonte gridava alle onde che non odono e le sue parole erano rotte dai singhiozzi c'era un sentiero stretto oscurato da un'ombra diffusa lo fece più volte dirigendosi al mare per la nona volta l'inferice lo percorre vedrà esclama e impallidendo fissa gli occhi sulla sua cintura guarda anche i rami esita e ricaccia quel pensiero audace che teme e porta il collo alle mani figlia di sitone vorrei davvero che tu allora non fossi stata sola il bosco non avrebbe pianto fillide scogliandosi del suo fogliame vi sia ad esempio fillide temete i luoghi troppo solitari tu uomo ferito dall'amante tu fanciulla ferita dal tuo uomo un giovane aveva osservato tutti i precetti della mia musa ed era quasi approdato al porto della salvezza ebbe una ricaduta imbattendosi tra amanti appassionati e amore risfoderò le armi già riposte se ami e non vuoi amare fai in modo di evitare i contagi spesso sogliono nuocere anche al grezze gli occhi mentre osservano ferite si feriscono a loro volta e molte sono le malattie che si trasmettono col contatto dei corpi talvolta in luoghi ove l'aridità ha seccato le zolle si infiltra acqua da un fiume che scorre nei pressi l'amore si infiltra di nascosto se non ti allontani da chi ama tutti quanti in questo siamo gente piena di risorse anche un altro era già guarito ma l'ha perduto alla vicinanza non riuscì a resistere all'incontro con la sua donna l'antica ferita non ben rimarginata tornò ad aprirsi e le mie arti non ebbero successo a fatica si tiene lontano dalla casa un fuoco che le divampa accanto conviene stare alla larga non frequentare il portico che per solito la vede passeggiare e non coltivare le sue stesse relazioni ma che giova riscaldare col ricordo il cuore ormai tiepido se puoi dovrai abitare un altro mondo non sarà facile quando avrai fame trattenerti da una mensa imbandita e l'acqua che zampilla cresce molto la sete non è facile trattenere il toro quando ha visto una giovenca il forte cavallo nitrisce sempre alla vista di una giumenta quando avrai osservato questi consigli tuttavia per toccare infine la riva non ti basterà avere abbandonato la tua amica dall'addio anche alla sorella e alla madre e alla complice nutrice e a chiunque rappresenti in qualche modo parte della tua donna non lasciar venire lo schiavo nella servetta e piangendo lacrime false ti porti a nome della padrona un saluto con tono supplichevole anche se vorrai sapere che cosa fa non glielo dovrai domandare resisti sarà un guadagno per te frenare la lingua anche tu che vuoi spiegare perché il tuo amore si è finito e riferisci molte lamentele sulla tua donna smetti di lamentarti col silenzio avrai miglior vendetta e lei scivolerà via dal tuo rimpianto preferirai il tuo silenzio piuttosto che tu ripeta di aver smesso di amare chi va dicendo in giro troppo spesso non amo ama ma è più sicuro che un fuoco si estingua gradualmente piuttosto che di colpo cessa da mare a poco a poco sarai salvo un torrente ha per solito corso più rapido di un fiume perenne ma tuttavia quello scorre a periodi alterni questo sempre scompaia insensibilmente l'amore si dissolva in lievi soffi di vento e dolcemente per gradi giunga alla fine è un delitto odiare la fanciulla che orora si amava questo comportamento è proprio di indoli selvagge è sufficiente non curarsene chi fa finire con l'odio il suo amore o ama ancora o a fatica cesserà ad essere infelice è vergognoso che un uomo e una donna poco fa uniti subito dopo diventino nemici la stessa ninfa Piade non approva queste liti spesso si accusano le amanti e insieme le si ama se non ci sono scontri invece amore libero da ricordi se ne fugge mi trovavo ad assistere un giovane in tribunale la sua donna era in lettiga ogni parola suonava irta di aspre minacce ormai sul punto di convocarla per l'udienza definitiva intimò esca dalla lettiga essa uscì alla vista della sposa e gli rimase muto gli caddero le braccia e dalle mani le due tavolette corse ad abbracciarla e così le disse hai vinto è più sicuro e più conveniente separarsi in pace che passare dal talamo alle liti giudiziarie i doni che le avevi fatto di che li tenga senza controversie piccoli danni sono soliti volgersi in gran profitto se poi un qualche caso vi condurrà in uno stesso luogo con tutta la forza del ricordo tieni strette le armi che ti do è ora che c'è bisogno delle armi qui o mio valoroso devi combattere pentesilea deve essere sconfitta dai tuoi dardi è ora che devi rammentare il tuo rivale la soglia insensibile al tuo amore i vani giuramenti alla presenza degli dèi non ti aggiustare i capelli perché stai incontrandola e la tua toga non si faccia notare per le pieghe troppo ampie non avere alcuna cura di piacere a una fanciulla non più tua fa in modo ormai che sia per te una fra tante ma ora vi spiego che cosa più di tutto si oppone ai nostri sforzi a ciascuno sia maestra l'esperienza se siamo tardi da amare perché speriamo ad essere amati finché ciascuno piace a se stesso siamo tutti quanti creduloni tu invece non credere alle parole infatti che c'è di più fallace o che abbiano valore i giuramenti sugli dèi e guarda di non farti commuovere delle lacrime delle fanciulle hanno addestrato i loro occhi a piangere l'anima di chi ama è aggredita da insidie innumerevoli come un sasso è sbattuto da ogni parte dalle onde del mare non svelare i motivi per cui la vuoi lasciare e non dire di che soffri ma di nascosto da libero sfogo al tuo dolore non ricordare le sue colpe perché lei non le minimizzi tu stesso la favorirai e la sua causa parirà migliore della tua chi tace è saldo chi rivolge molti accusi alla sua donna pretende di riceverne soddisfazione quanto a me non oserei rubare le frecce come ulisse le tuffare nel fiume le torce rubate non taglierò a cupido le ali purpure e l'arco sacro non verrà allentato dalla mia dottrina è saggezza tutto ciò che canto obbeditemi e tu Febo guaritore continua ad assistere alla mia impresa Febo mi assiste ho udito il suono della cetra il tintinnare della faretra dai segni riconosco il dio Febo mi assiste confronta la lana tinta nelle caldaie d'amicla con la porpora di tiro quella sarà più brutta anche voi confrontate alle autentiche bellezze le vostre amiche ciascuno comincerà a vergognarsi della sua donna l'una e l'altra dea poterono sembrare belle a paride ma con l'una e con l'altra vinse il confronto venere e non soltanto l'aspetto confronta anche l'indole e le doti sempre che tuo amore non faccia ostacolo al giudizio è un'inezia il consiglio che ora darò eppure quell'inezia ha giovato a molti tra i quali anch'io guardati dal conservare poi rileggere gli scritti della dolce amica rileggere le lettere turba anche animi forti gettali tutti nel fuoco impetuoso lo farai controvoglia e di questo sia il rogo della mia ardente passione la figlia di testio altea bruciò con una torcia il proprio figlio che pure era lontano e tu esiterai a gettare alle fiamme false parole se ce la fai butta via anche i ritratti a che scopo lasciarti consumare da un'immagine muta in questo modo trovò la morte laudamia spesso anche i luoghi mocciano fuggi i luoghi che sanno della vostra unione esse hanno in sé motivo di dolore è stata qui qui giacque in quel talamo abbiamo dormito qui mi donò il piacere in una notte di passione tali ricordi risvegliano l'amore e rinnovata la ferita si riapre ai malati nuoce una cosa da nulla come la cenere appena spenta si ravviva se la sfiori con lo zolfo e dal fuoco debolissimo nasce una grande vampa così se tu non eviti tutto ciò che può ridestare l'amore riarderà la fiamma che orora si era spenta le navi greche avrebbero voluto evitare il capo carefeo e te vecchio nauplio che grazie al fuoco vendicasti il voluto il marinaio corto è contento quando ha oltrepassato Scilla tu dai luoghi che ti furono troppo cari ti enti lontano siano essi per te le sirti essi li accrocerà uni da evitare è lì che carì di tremenda vomita l'acqua che ha bevuto ci sono rimedi che non si possono imporre con un atto di costrizione e tuttavia spesso praticati per caso sono d'aiuto poniamo che fedra perda le ricchezze tu un e tu uno risparmierà il nipote e il toro del lavo di vino non paventerà i cavalli se la donna di knosso fosse stata povera avrebbe amato con saggezza sono le ricchezze che alimentano passioni sfrenate perché nessuno sedusse pecale nessuna donna volle iro appunto perché questi era un pezzente l'altra povera la povertà non ha di che nutrire l'amore tuttavia questo non è motivo tanto importante che tu voglia essere povero invece è importante che tu non ceda il richiamo dei teatri finché l'amore non abbandoni del tutto il tuo cuore liberandolo c'è tre clauti l'ira il languidiscono lo spirito come i canti e i movimenti ritmici delle braccia continuamente lì nella finzione danzano amanti ciò che tu fuggi l'attore con l'arte con cui diverte te lo insegna a malincuore ti dirò non toccare i poeti d'amore io stesso metto al bando il mio talento fuggi callimaco non è certo nemico dell'amore e con callimaco anche tu poeta di cos sei in pericolo certo saffo mi rese migliore nei confronti dell'amica e il poeta di teo non mi insegnò una condotta severa chi pote mai leggere senza pericolo i carmi di tibullo o i tuoi poeta che ne hai fatto oggetto cinzia sola chi potrà mai staccarsi con risolutezza dall'amore dopo aver letto gallo anche i miei carmi hanno si può dire simili accenti se Apollo guida del mio lavoro non inganna me suovate il rivale è la causa prima del nostro tormento ma tu non crearti un rivale col pensiero convinciti che lei giaccia sola nel suo letto Oreste amò Ermione di una passione più crudele perché essa aveva preso adarsi a un altro ma di che ti lagni me ne lao andavi a Creta senza la tua sposa e potevi startene lontano in tutta calma non appena pari della rapita ecco che non puoi fare a meno di lei il tuo amore è cresciuto grazie all'amore dell'altro per questo anche Achille piangeva quando gli fu portata via Briseide perché essa avrebbe donato i suoi favori al discendente di Plistene e non piangevano in vano credetemi la tride fece quanto doveva per non passare dai netto certo io l'avrei fatto e non sono più saggio di lui questo fu il grandissimo guadagno di un'azione che lo rese impopolare se poi più tardi giura sul suo scettro di non aver mai toccato Briseide è segno che non considera il suo scettro come un dio facciano sì gli dei che tu possa oltrepassare la casa della donna che hai lasciato e che i piedi non tradiscano il proposito e lo potrai solo che tu persista nel volere ora è tempo di avanzare con coraggio e di spronare il celere cavallo immagina che sia l'antro dei lotofagi o delle sirene all'opera dei remi aggiungi anche le vele anche quest'uomo che un tempo troppo soffrivi di avere per rivale vorrei che non lo considerassi più un nemico benché sussista l'antipatia almeno salutalo quando poi potrai baciarlo sarai guarito ecco per assolvere ogni compito della medicina ora ti parlerò anche dei cibi quelli da evitare e quelli da scegliere la cipolla che venga dalla daunia o arrivi dalle coste della libia o da megara sarà dannosa in ogni caso e non è meno opportuno evitare la rucola stimolante e tutto ciò che predispone il nostro corpo a venere meglio far uso di erba ruta che acquisce la vista e di tutto quanto allontana il nostro corpo da venere mi chiedi che cosa ti consigli quanto al dono di bacco ti esaudirò con i miei insegnamenti più brevemente di quanto tu non speri il vino dispone lo spirito all'amore a meno che tu non ecceda e i sensi intorpidiscono per il molto vino il fuoco si nutre di vento il vento lo spegne una brezza leggera alimenta le fiamme se troppo impetuosa la spegne quindi bando alle brezza oppure essa sia tale da toglierti ogni pensiero qualsiasi via di mezzo è pericolosa ho portato a termine questo lavoro offrite ghirlande alla mia barca stanca abbiamo toccato il porto a cui dirigevo la rotta più tardi renderete grazie devoti al poeta sacro donna o uomo guariti dalla mia poesia la mia poeta è pericolosa non è pericolosa non è pericolosa la mia poeta Grazie a tutti